Sfira! Sfira! Bravo! Non ti abbassare! Vai veni! Sulla patria! Sulla patria! Bravo! Vai! Vai! 1,2,3! Mariana ragiona! Bravo! Ragiona! Bravo! Entra! Bravo! Eccolo! Sì! Sopro! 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 Tempo! Vai! Sopro! Voi minelle?! Vai! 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 Voi! 40! Sopro! Ha fatto la genuzia! I god Elijah V stressора… São as farlo! San frishe! Sudde! Non tratti cazzo, sotto! Bravo, di nuovo! Sotto, mani, allo sotto! 10 secondi, 10 secondi, 10 secondi, 10 secondi, 1 braccia, 1 braccia, 1 braccia! Bravo! Sotto, mani, allo sotto! Sotto, mani, allo sotto! Sotto, mani, allo sotto! 1, 2, bravo! Bravo! Sotto, mani! Bravo! Sotto, mani, allo sotto! Bravo! Vai! Bravo! Mario sotto! Tira su! Tira su! Tira su! Tira su, destra, via! Bravo! Mario, alza la guardia! Bravo! Sotto, adesso sotto! Sotto, adesso sotto! Sotto, adesso sotto! Vai, vai! Vai, vai! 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 Vai, vai! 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 Uno, due, tre! Due braccia! Sì! Sulla guardia! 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 Maestri, non vi appoggiate sulle corde, lontani dal ring. Maestri, non vi appoggiate sulle corde, lontani dal ring. Maestri, non vi appoggiate sulle corde, lontani dal ring.